Da giochi senza frontiere a giochi senza barriere, per dimostrare che si possono superare asticelle sempre più alte anche senza braccia e senza gambe. L'idea di un'iniziativa solidale e però divertente è dell'associazione Art for Sport Onlus, nata intorno a Bebe Vio, la giovane schermitrice amputata agli arti dopo una meningite fulminante. Ruggero Vio, papà di Bebe, è uno dei principali artefici dei giochi senza barriere di Mogliano Veneto, arrivati alla 4ª edizione in un crescendo di idee partecipanti e collaborazioni varie. Sono dei giochi appunto sullo stile dei famosi, di quelli senza frontiere, dei giochi vari con strutture o senza, dove facciamo giocare 4 o 8 squadre tutte insieme, dipende dal tipo di gioco, e dove si coinvolgono volta per volta dalle mediamente 10 alle 50 persone insieme. Sono giochi che quest'anno in particolare verranno molto diciamo, verrà utilizzata l'acqua quest'anno come base dei giochi. Perché l'abbiamo spostato apposta al 1° giugno, proprio che volevamo tempo e calore per poter fare, perché l'acqua è divertente perché in campo, e soprattutto da chi è fuori sugli spalti, vedere le persone giocare, buttarsi, cercare oggetti dentro la piscina è una cosa molto divertente. Quindi quest'anno su 4 giochi che facciamo 3 passeranno dalla piscina, buttandosi, correndo sopra, andando con dei piccoli gommoncini dove dovranno trascinare degli oggetti. Comunque quest'anno l'acqua è sicuramente una delle componenti dei giochi. Ecco, abbiamo detto una manifestazione che è cresciuta molto velocemente. Quanti sono i partecipanti di quest'anno? Quest'anno sono 8 squadre, c'è una nazionale moglianese e 7 squadre che vengono da fuori, da tutta Italia, da Roma, da Milano, da Livorno, da Bologna, da Torino, quindi veramente abbiamo... E poi 3 rappresentanti locali che sono ovviamente Mogliano, Conegliano e Mestre, quindi sono anche 3 squadre del Veneto. 8 squadre da 25 persone ciascuna, quindi comunque un bel gruppo anche quest'anno di 200 atleti in campo. Verranno coinvolti tutti nei giochi, perché i 4 giochi che faremo, comunque addirittura uno dei giochi coinvolge 80 persone tutte insieme. A vederli lanciarsi in picchiata, saltare, buttarsi in acqua e afferrare oggetti, nessuno penserebbe a dei ragazzi disabili. Lo sport è davvero una terapia miracolosa per il corpo e per la mente. Ma che tipo di disabilità hanno questi ragazzi? Allora, sono tutti amputati. Noi abbiamo voluto proprio scegliere un settore del mondo della disabilità per non disperderci, perché i disabili sono tanti tipi, dai mentali ai fisici, ma anche i fisici sono tantissimi. Noi siamo nati fondamentalmente seguendo la storia di Bebe, quindi quando 4 anni fa esatti subì l'amputazione dei 4 arti, volevamo aiutarla per riprendere a fare sport, perché era il suo grande desiderio. Una volta partita, e non ci ha, devo dire, messo molto, abbiamo visto che effettivamente lo sport è fondamentale per questi ragazzi, per il fisico, perché effettivamente comunque aiuta moltissimo, e poi per la psiche dei ragazzi, per aiutarli a vivere meglio, per aiutarli ad avere un rapporto con gli altri simili o meno, quindi con disabilità o no, decisamente migliore, perché facendo sport veramente, se fatto bene, non ti interessa la disabilità, la non disabilità, c'hai il braccio o non c'è il braccio. Ai ragazzi non interessa, quando giocano insieme, quando fanno sport, ed è giusto che sia, non si rendono conto delle differenze tra di loro. Sono una bella banda, dicevo prima, sono 12, ogni tipo di amputazione, a parte Bebe, che è la più importante da questo punto di vista, insomma, mancandole sia le gambe che le braccia, diciamo che è un po' quella che ha la maggior disabilità. Però gli altri, a qualcuno mancano entrambe le gambe, a qualcuno manca una gamba sola, a molti, soprattutto molti dei piccoli arrivati, manca un braccino, ed è una banda stupenda. Vanno dai 6 anni della piccolina, la Martina, fino ai 18 che fa quest'anno Dade, un ragazzo di Roma,
E accanto a questi atleti speciali ci saranno dei capitani da urlo, comici, giornalisti, cantanti e campioni sportivi che hanno accolto con entusiasmo l'idea di buttarsi nella mischia e mettercela tutta per far vincere la propria squadra. L'idea dei VIP è nata lo scorso anno perché, a parte che i VIP fanno sempre bene ovviamente per attirare la gente, però l'idea era di creare dei veri e propri capitani simbolici di queste squadre e di avere un personaggio che inizialmente era sempre uno sportivo. L'anno scorso insomma ne vennero diversi anche di importanti, uno per sport, quindi c'era il rugby, il calcio, l'atletica. Quest'anno uguale, ci saranno sia sportivi che personaggi del mondo dello spettacolo. In particolare in questo caso abbiamo Paolo Migone, che è il comico di Zelig, che poi insomma ci farà fare anche 2 risate alla fine della festa, e Nicola Fabi, perché ormai è un caro amico nostro e di Bebe in particolare, quindi ormai lo stiamo da un anno frequentando e verrà a fare il capitano della Roma in particolare. Personaggi sportivi ci saranno Christian Ghedina, che già si fu l'anno scorso e quest'anno torna perché è veramente un personaggio molto molto divertente. Abbiamo chiesto a Andrea Lucchetta, che tutto sommato gioca in casa perché Lucchetta è di queste zone e da giovane giocava a pallavolo nel Mogliano. Abbiamo Antonio Rossi, il famoso canoista che ha vinto tanto. Abbiamo un paio di atlete paralimpiche, perché tutto sommato ci vogliono anche gli atleti, e allora abbiamo Giusy Versace, campionessa europea di atletica, e Martina Caironi, che è un pochino meno conosciuta perché è molto giovane, 21 anni, che però ha vinto la medaglia d'oro alle Paralimpiadi di Londra, quindi comunque meno conosciuta a livello diciamo di grande pubblico, perché non ha fatto come Giusy la televisione. Ormai Giusy è una dei presentatori di Sky, quindi comunque è spesso in televisione. Martina è un po' più timida, un po' più tranquilla, però intanto è tornata a Londra con un bell'oro. L'appuntamento coi giochi senza barriere è per sabato 1 giugno ore 17 allo stadio comunale di Mogliano Veneto. La conclusione sarà come un terzo tempo di rugby, con piatti alla griglia, patatine fritte e spaghetti per tutti, perché non è solo lo sport che unisce, ma anche il cibo. Vi vogliamo tutti quanti, appunto sabato 1, si comincia alle 5, quindi si giocherà in notturna. Dopo i giochi c'è anche una cena, una mega grigliatona con anche il pasta party, Barilla, birra a fiumi, perché la birra Pedavena ci porterà anche la birra. Quindi contiamo di divertirci noi che saremo in campo, di divertire voi che sarete sugli spalti, e vediamo che questi grandi campioni che verranno cosa riusciranno a combinare. Il tutto capitanato da Paola Perego, che sarà la presentatrice dei giochi, e che insomma ha dimostrato in tanti anni di televisione di essere veramente molto brava, molto preparata, quindi ci aspettiamo di fare una serata molto carina.